candidato migliore in questo momento tra una brutta coppia di Giordani e Roberto Marcato. È Roberto Marcato, ma è una cosa talmente naturale. È alla guida di una sorta di fronda interna fatta di consiglieri regionali, sindaci e consiglieri comunali, il sindaco leghista di Noventa Padovana, Marcello Bano. Francesco Peghin, candidato sindaco di Padova del centrodestra, non piace. Vorrebbero un candidato di peso come l'assessore regionale, il bulldog Roberto Marcato. Ringrazio Marcello Bano per la stima e i tanti amministratori che soprattutto in questo ultimo anno mi hanno chiesto a gran forza di candidarmi, anche molti consiglieri comunali, di candidarmi a Padova. Detto questo, la scelta ovviamente spetta al partito. Io l'ho letto dai giornali che il candidato per Padova sarebbe Francesco Peghin. Se questa sia la scelta definitiva del partito, ripeto, non lo so, ce lo diranno, anche perché, ecco, l'unica cosa che mi permetto di sottolineare è che i tempi stringono. Amministrative dietro l'angolo per l'assessore regionale Marcato, che di campagne elettorali ne ha fatte tante, compresa l'unica vincente per la Lega con Massimo Bitonci, eletto sindaco nel 2014, e quella, sempre con Bitonci, candidato però sconfitto nel 2017. Politico di lungo corso e leghista militante, Marcato invita i vertici del suo partito a raffreddare gli animi e di espulsioni come quelle minacciate nei confronti di Marcello Bano non vuole sentire parlare. Insomma, Bano ha fatto un'impresa storica, quindi insomma, credo che serva un po' di cautela anche su questo. Mi rendo conto che lui forse ha usato toni che non si devono usare, io me ne rendo conto perfettamente, però insomma bisogna anche saper sintetizzare le diverse sensibilità e a volte anche le interperanze dei militanti, perché il nostro è un partito sanguigno di territorio, di grande passione.